Mattino di Cesare Pavese La finestra socchiusa contiene un volto sopra il campo del mare. I capelli vaghi accompagnano il tenero ritmo del mare. Non ci sono ricordi su questo viso, solo un'ombra fuggevole come di nube. L'ombra è umida e dolce come la sabbia di una cavità intatta sotto il crepuscolo. Non ci sono ricordi, solo un sussurro che è la voce del mare fatta ricordo. Nel crepuscolo, l'acqua molle dell'alba che si imbeve di luce rischiara il viso. Ogni giorno è un miracolo senza tempo sotto il sole. Una luce salsa l'impregna e un sapore di frutto marino vivo. Non esiste ricordo su questo viso. Non esiste parola che lo contenga o accomuni alle cose passate. Ieri, dalla breve finestra, è svanito come svanirà tra un istante, senza tristezza né parole umane, sul campo del mare. Grazie. Grazie. Grazie.